Musica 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 Ragazzi li prendiamo Mi ha interrotto il video C'è il coso, il dialogo Vabbè No Ancora una volta E mi sono scaduto di tirar fuori le catene Quante volte ci hai negato la vittoria Quante volte ti ho detto che inseguire quella ragazza non poteva portare nulla di buono Non saremmo in questa situazione se tu fossi rimasto concentrato Basta Sei solo capace di provocare e insultare Non so che cosa tu abbia in mente Non so che non mi fido più di te Eh si E mi pento di averlo fatto Ma io sono pieno di buone intenzioni Ho imparato che cosa significa essere uomo E non è ciò che sei tu Tu, egoista basto Ti ho sopportato per il nuovo tempo Stai così Lasciami fare il mio dovere E ti raffreddere E così vale Ah si, dimenticavo chi è che comanda Io Io comando Non dimenticartelo Sono io che decide dove andare La maggior parte delle volte A parte che Le strade alla fine sono già decise Però Qui ora dobbiamo fare tutto di corsa Perché basta perderci un secondo Ed è merda No, loro no Per favore Vabbè, no, no Riprendo un po' di energia Ma porca puttana Dai, ammazzali Porca puttana Sto per morire Che culo No Mi sa che per fare Quella masso a lei Mi sono ciucciato molta energia Vabbè Addio Vediamo di rifarci l'inchiapetare Comunque di là Mi pare che non ci deva andare C'è sta stradina qua Ok, si va bene Che cazzo Evitiamo tutti questi genti Inutili Che alla fine non importa combattere Perdiamo solo tempo e basta Doviamo andare anche di corsa Perché l'energia Sta calando pian pianino Molto pian pianino Adore, sono già rosso Come un pomodoro Munchia Muoviti, muoviti Dammi dei vasi Dammi dei vasi Che culo Chiappa, chiappa Muoviti, muoviti Che culo Muoviti, muoviti, muoviti Corsa proprio Ma dai Non mi fai te No Qui rallentiamo E Cosa ha fatto? Ah, devo andare di là Muoviti, muoviti, muoviti Devi solo muoverti Quello lì che è il tanto di seguirci Ascoltami, principe Guardati intorno Siamo in un pozzo Ma Senti l'acqua La vedi? Ne senti l'umidità? Sì, te la faccio sentirei Ma non c'è? Il visir l'ha prosciugato Quindi? Per quanto credi che riuscirai a mantenere la salute e il controllo del tuo corpo? Quanto mi farà a me? Prevatevi di culo Facciamo a domino Sì che però Stezioni Tic tac, principe Tic tac Ciuccia Ma perché non usa la satena quando mi fai a me? No, non ce la fa OLE Hai sete? Ti senti all'asciutto? Ora sfotte Sto strano Ti sto restranto? Ma rimacane Meno male che era a fare Allora rompi i coglioni Eccoci Qui? Ah Che culo Muoviti, muoviti, muoviti Muoviti, muoviti Corri, corri Sprinta, sprinta Che culo Non mi chiede chi ce l'ha messo su questi vasi Però vabbè Wow Sì ah E' figo E mo? Che cazzo? Dove si deve andare? Ah Link Se di rimuoviti Muoviti E poi ci rimane secca a fare stazioni veloci Il tempo è prezioso Il tempo fugge Il tempo è qualcosa che non hai Anche tua mamma non ce l'ha il tempo per fare che dico io Faremo a cane Eh sì Vabbè Tanto Vabbè Oh Vuoi vedere qualcosa? Oh hai rotto Ti muto Ti blocco proprio su Facebook Ti lavo dagli amici Ti elimino dalla mia vita Qui devo avere culo Minchia che culo E qui come si fa? Come cazzo si fa qua? Dai Come cazzo si fa qua? Ah Devo salire in cima Eh vabbè L'ho preso di laggare Scusami un attimo Ok Riaccoci Ho scappato Devo andare L'esso Maria ma cane E pensavo che dovevo correre sui muretti Merda Mi sa che questa volta l'ha avuta Eh vabbè Cosa? Se Che bug Va bene Non dobbiamo pensare ai bug Dobbiamo pensare a salvarci il culo Dai Merda Muovici Eh vabbè muori Vabbè tanto non ce la faceva comunque Sì vabbè Vabbè in cura vai weitere Forse Questa è la volta buona perché Noi ma cane Dai su Devo solamente arrivare a quella bella porticina lì Tutto il tempo che mi pare Stato in modo di dire Ecco Sogno MadaFa rosso la spada di mio padre mica la spada della luce la cacca sta schiantando comunque batisha oh per favore pensavi davvero di trovarlo vivo dopo tutto quello che hai passato hai ancora speranze ma perchè qua che ci hai fatto cosa vuoi fare cercare altra sabbia riappolgere di nuovo il tempo o magari puoi tornare all'isola al tempo in cui potevi salvarlo e magari soccorrere l'amigene in ambascia lungo la strada si è vero ero proprio come un bambino ingenuo e arrogante sempre a cercare di correggere i miei errori e giù che ripassero in sintesi quindi mai più accetto ciò che ho fatto e tutto ciò che mi prosegue vai vai discorso non hai acqua? com'è? non hai più nessun potere su di me spacco bottiglia sparisci torna nella buca d'inferno che ti ha sputato e non disturbarmi mai più ma da fuck ok ora ho una spada che mi fa luce quindi è tutta ah quindi se solo fosse così facile principe ma presto imparerai cosa sono i veri guai no sembra che non ami ma te mi si accorto ora vabbè devo cercare una via qualcosa da distruggere hi father how are you? malissimo ah eccolo è la cosa da distruggere hang eh che poi gli stimini uh è sofferta allora si si allora faccio una cosa salvo qui e interrompo se dura meno di 5 minuti precisi l'attacco a quell'altro non lascio tutti alla prossima ciao ciao ok ragazzi riprendiamo allora allora non si vede un chris un cazzo oh c'è qualcosa laggiù andiamola a chiappare jump ah si sono i crediti di sabbia vai hai ottenuto 10 credit gli fru della gambina vai non sei in grado di vedere queste creature ma puoi sentirle no le vedo è solo che non voglio dimettermi a discutere con loro le armi le puoi anche togliere cioè comunque una spada che fa luce la devo ancora vedere dove si va qua oh levasi ma è il macchino muori panse devi fare zitti in zambi qua uno due tre quattro vai per fallo no devo andare di là ok wow vai qua no forse ha capito no lì c'è il buco sulla di qua un'altra saltina di là c'era un'altra strada però no minchia c'è già la fontana ecco ca ah non ho detto dove sono venuto posso andarci no vaffan c'è c'era lo spigolino lì ecco perché vabbè persino il mostri cattolino perché non vi fate una vita aspetta ragazzi salvo un attimo perché se no muoio e mi toccare iniziare fin da lì il labirinto il labirinto buio vuole dire il buio ok io ho una luce quindi posso illuminarmi di mezzo cazzo è successo e quindi che si fa qua così ok lai la ri lai la ru si va di là e non ci vedo più mi pare che sono vicinissimi al visire a questo punto perché se l'era catturata lui se l'era catturata lui salta qui salta là una porta ma la luce quando è che la riesco a rivedere? non sa che cazzo tutte ste travi ecco è scazzato è buio non si vede un cavolo però devo andare lì saltino vai giù vai giù proviamo io mi fido di lui wow miau no ho ferito le sabbie non me ne avevo accorto ok vediamo di fare le cose a moto ah ecco vedi ci stava l'astina lì chi l'aveva vista ma lei è mio cane guarda giù proviamo uscire come un ragno e saltiamo con un gatto miau miau allora dove cazzo siamo? perché era così buio? eh vabbè abbiamo mandato a puttane l'unica unità di sabbia che avevo buono buono not too bad e ah devo andare di là no c'è anche di qua vabbè mi chiedevi più a dondali di qua era anche inutile però vabbè vai saltino mamma mia meno male che era un pozzo cazzo ah luce spacco spacco bottiglia oh come l'ho preso e così il principe aveva aperto gli occhi sulla vera natura della sua metà corrotta la voce crudele e carismata che gli sussurrava all'orecchio al culo aveva incoraggiato il nostro eroe afflitto a compiere il male ma ora era silenziosa la mente del principe era di nuovo sua ah quindi ora dove un po' non parla più il tipo salviamo e andiamo avanti il labirinto ancora non l'avevo già affatto grazie a tutti